Buongiorno e ben ritrovati con la prima edizione dei nostri telegiornali. Un'ampia pagina di cronaca in primo piano, ma torneremo a sentire le parole anche di Giorgia Meloni ieri al Congresso Nazionale della UIL a Padova e del generale Roberto Vannacci, leader di Futuro Nazionale, alla cena con gli imprenditori della Marca Trevigiana a Spresiano. Dicevamo però la cronaca riparte con un tentato omicidio avvenuto all'Arcella a Padova nella notte. Davvero non c'è pace per questo quartiere della città del Santo. Valentina Visentin in diretta con Cristian Roque Allende. Buongiorno Valentina. Non sento. Valentina, sei in onda. Sì, buongiorno da Padova, nel punto in via Dalmazia all'Arcella, dove è avvenuta l'ennesima aggressione, l'ennesimo fatto violento in questo quartiere della città. Qui questa mattina all'alba è stato un uomo gravemente ferito con fendenti al collo, all'addome e alla schiena. I poliziotti delle volanti sono intervenuti dopo la segnalazione di un residente che aveva visto appunto un uomo accanirsi su un'altra persona. L'intervento immediato ha permesso ai poliziotti di bloccare subito l'aggressore, trovandolo ancora con il coltello in mano. Si è avviata la procedura per disarmarlo e utilizzando mostrando prima il taser. A questo punto il cinquantenne senegalese è stato bloccato. Si tratta appunto di uno straniero con permesso di soggiorno scaduto da un mese, gravato da precedenti per rapina, spaccio e sostanze stupefacenti, detenzione di armi e lesioni. Era già stato arrestato nel 2024. Il ferito è stato trasportato in ospedale, si trova in condizioni critiche ma non in pericolo di vita. Si tratta di un 36enne cittadino tunisino irregolare. Questo è l'ennesimo intervento della polizia in un quartiere, quello dell'Arcella, che in queste ultime settimane è al centro di episodi violenti. Questa infatti operazione arriva a 24 ore dall'arresto di un 22enne di seconda generazione accusato di aver sparato diversi colpi di pistola in via Saetta, poco lontano da qui, in stile stesa napoletana, modalità tipica della criminalità campana per rivendicare il controllo di una determinata zona. E sempre nei giorni scorsi nel quartiere Arcella c'era stata un'altra rissa armata in piazza Dalla Vecchia per un presunto regolamento di conti tra spacciatori, dove è rimasto ferito un 25enne pregiudicato. L'attenzione appunto delle forze dell'ordine in questo quartiere: non esistono zone franche, ha detto il questore di Padova Marco Dorisio commentando l'ultima operazione delle volanti. Io vi lascio con le parole del questore, la linea poi può tornare allo studio. Questa mattina presto, questo secondo episodio, sempre i cittadini ci hanno chiamato nella sala operativa. In meno di un minuto sono arrivate due volanti che già presidiavano lì la zona del quartiere Arcella. È stato trovato un uomo a terra sanguinante con un'altra persona armata di coltello. I poliziotti gli hanno intimato col protocollo del taser di lasciarlo cadere. Lui non ha opposto resistenza, quindi è stato bloccato. L'uomo soccorso in ospedale, è stato sottoposto a un intervento chirurgico, ha riportato delle ferite d'arma da taglio sia al collo, all'addome, in condizioni gravi. E anche qua, ripeto, nell'immediatezza c'è stata una risposta. L'aggressore è un senegalese cinquantenne, la vittima un tunisino. Lo ribadisco, l'ho detto già ieri, queste sono risposte immediate dei dispositivi di prevenzione e controllo del territorio su Padova e provincia, e stanno a testimoniare il controllo sul territorio dello Stato e soprattutto che non c'è spazio per chi ritiene di poter improntare il proprio agire a che cosa? Alla violenza e alla illegalità. Ci sarà dunque un incremento di forze di controllo nel territorio dell'Arcella, visti insomma questi episodi così frequenti e così ravvicinati, proprio per non lasciare zone franche? Tutto il territorio urbano, ma non solo, anche, ripeto, proprio con la prefettura nell'ambito anche dei servizi di controllo coordinato del territorio, soprattutto in determinati periodi dell'anno come può essere il periodo estivo. Quindi ci sono ulteriori sensibilizzazioni di presenza anche con dispositivi che vengono predisposti di volta in volta. All'Arcella già ci sono, è chiaro, li andremo ulteriormente, visti questi due episodi ravvicinati, a implementare
aumentare ulteriormente. Così a Padova non si ferma la violenza in quel quartiere, non si fermano le razzie dei ladri, colpi in tutto il Veneto e nella Marca trevigiana in particolare. A Vittorio Veneto nella notte a San Giacomo di Veglia una spaccata in una gioielleria. Si trova per noi sul posto, proprio nella gioielleria, Mirko Cavallini insieme a Nicoletta Rizzetto. Buongiorno Mirko. Eccoci Nicola, ben trovati con Nicoletta Rizzetto all'interno della gioielleria Collodel di San Giacomo di Veglia di Vittorio Veneto. Qui è già stato per quanto possibile tutto rimesso a posto, ma si vedono ancora i vetri in frantumi delle vetrine. Il colpo, davvero un blitz fulmineo questa notte tra le 2:44 e le 2:48. 4 minuti di blitz, c'è qui con me il titolare Luca Collodel. Insomma, un blitz fulmineo, abbiamo potuto vedere le immagini che però sono ancora da consegnare ai carabinieri, davvero velocissimi e organizzatissimi. Sì, un comando vero e proprio, 4 persone arrivati con questa Audi bianca, sembrerebbe un'Audi bianca, nel giro di 4 minuti, hai detto bene, hanno completato la loro opera. Da quello che si intravede dalle immagini appunto della videosorveglianza interna, 3 persone all'interno, almeno una, forse 2 all'esterno, appunto per sorvegliare. Dalla velocità con cui hanno agito viene da pensare che avessero preparato il colpo prima, perché alcune vetrine le hanno prese e altre no. La modalità dell'esecuzione del colpo porta a dire questo. Probabilmente sono delle persone che sono dei professionisti, quindi non hanno raggiunto San Giacomo, la mia gioielleria, casualmente, e hanno anche provato in altri luoghi. Professionisti perché fin dall'esterno avevano, si vede appunto dalle immagini, attrezzature adatte a rompere la saracinesca, poi a sventrare, a scardinare completamente la porta d'ingresso. Sì, sicuramente erano preparati. Hanno usato anche degli istintori per coprire la loro fuga, l'hanno usata contro la vigilanza del compiano, l'hanno usata contro un ragazzo che abita negli appartamenti sopra, che ha provato a filmare questo colpo, e loro gli hanno agito contro questo istintore brandendo questa polvere nei suoi confronti. Polvere che è ancora presente all'esterno, ve lo posso confermare di persona. Immagino che la quantificazione ancora non sia possibile, sono passate appena poche ore. No, non abbiamo ancora potuto quantificare l'entità del danno. Sicuramente i danni correlati al colpo sono ingenti, la saracinesca, la struttura, i vetri, tutto questo già è un colpo. E sicuramente la merce che manca sarà un altro. All'esterno ci sono altre telecamere, quelle del passaggio pedonale, qui vicino c'è anche una banca, quindi è verosimile che almeno l'automobile possa essere individuata. Pare che la fuga sia stata verso nord, quindi verso il casello autostradale. 45 anni di attività con i suoi genitori, ma è la prima volta che vi succede una cosa del genere? Beh, un furto rapina di queste proporzioni sì, è la prima volta, ma è la prima volta in generale. Abbiamo avuto un furto con destrezza l'anno che il papà ha aperto il negozio, nell'81, il giorno della festa del papà, ha subito questo furto, ma un furto con destrezza. Questa è la prima volta che ci capita una cosa del genere. Adesso il problema materialmente è proprio l'ingresso, perché cambiare la saracinesca, sostituire una porta blindata di venerdì pomeriggio è complicato. Sì. Ho fatto parecchie telefonate, ho per fortuna amici che mi stanno vicino e che mi stanno aiutando in questo momento per riuscire a snellire la procedura di ripristino della struttura, anche perché non sarà facile rimettere a posto tutto il danno fatto. È arrivata subito la sorveglianza, appunto collegata all'allarme, e poi i carabinieri di Vittorio Veneto che indagano appunto su questo fatto. Grazie a Luca Collodel, auguri per tutto quello che può servire appunto in futuro.
con Nicoletta Rizzetto. Da Vittorio Veneto per il momento è tutto, a te la linea. Grazie a Mirko Cavallini. La cronaca giudiziaria, andiamo a Treviso. Ieri si è svolta la prima udienza dibattimentale nel processo in cui Barbara Mazzariol deve difendersi dall'accusa di omicidio volontario aggravato ai danni di Mauro Pereni. Era il tardo pomeriggio del 16 marzo 2025 a Frescata di Preganziol. Pereni fu accoltellato al cuore dalla donna nella casa che i due condividevano in via Fratelli Bandiera. Nella chiamata che l'uomo effettuò alla centrale del SUEM dicendo che era stato accoltellato e di venirlo a prendere, si sente la donna 58enne dire in sottofondo: andate piano che deve morire. Circostanza questa che ha impedito il rito abbreviato e che, se venisse confermata in aula, potrebbe costare alla donna l'ergastolo. Entrambi in quella giornata risulta avessero bevuto parecchio e non erano lucidi. Il 22 settembre si torna in aula quando sarà sentita la Mazzariol difesa dall'avvocata Alessandra Nava. A proposito di omicidi, questa mattina il lutto cittadino e una folla commossa a San Stino di Livenza per l'ultimo saluto a Chiara Guerra, la 53enne insegnante delle medie uccisa a coltellate e poi gettata nel canale dal nipote di 17 anni l'11 giugno scorso. Numerosi, li vedete, i giovani presenti alle esequie. Guerra era infatti insegnante di lettere nell'Istituto Comprensivo Rita Levi Montalcini. Grazie per aver creduto in ciascuno di noi, per tutto il tempo che ci hai donato. La lettera scritta e letta in chiesa dagli alunni della seconda A. Ancora oggi facciamo fatica a credere che non entrerà più in classe. Ci ha insegnato che ogni giorno va vissuto con coraggio, rispetto e gratitudine, e oggi quelle parole risuonano tra di noi. Nette anche le parole del parroco Don Alberto Arcicasa, che ha detto: questa storia ci insegna il rispetto della morte, specie quando avviene in questo modo. È una tragedia per tutti, non è un evento da cogliere per fare spettacolo. Rispetto che, ha ribadito il parroco, si deve anche a Roberto, fratello di Chiara e padre del 17enne, e alla sua famiglia, colpiti da un duplice dolore. Questa sera vi racconteremo con il nostro servizio le emozioni, il dolore di questa mattinata particolare a San Stino di Livenza, dopo che c'era stata, lo ricorderete, la fiaccolata con oltre 2000 persone in memoria della 53enne uccisa. Ci sarà un altro momento di cordoglio questa sera a Schio per i funerali di Don Alberto e di Don Francesco e Alberto, le due vittime lungo la superstrada pedemontana una settimana fa nella galleria di Malo. Ed è una superstrada pedemontana che vede registrare un nuovo incidente, furgone contro camion, un ferito. Questa volta fortunatamente non si tratta di una tragedia mortale, ma è l'ennesimo incidente lungo la superstrada pedemontana. Ci racconta tutto Vanessa Banzato con Andrea Benetti. Buongiorno Vanessa. Buongiorno a te Nicola e a tutte le persone che ci stanno seguendo da casa. Nuovo incidente stradale, infatti, proprio questa mattina lungo l'SPV, a scontrarsi un furgone e un camion. Ad avere la peggio il conducente del camion che è rimasto, del furgone, che è rimasto fortunatamente solo lievemente ferito. Pare che all'origine ci sia un sorpasso, pare che durante proprio la fase di sorpasso il conducente del furgone che stava superando il tir non sia riuscito a tenere il mezzo, che è sbandato e si è schiantato contro il guardrail laterale. Il furgone è andato praticamente distrutto e davvero è stato miracolato il conducente. Questo accade giusto una settimana dopo, poco più di una settimana dopo il dramma avvenuto sempre in SPV nella galleria di Malo, dove hanno perso la vita Don Francesco Andreoli, questo salesiano, prete salesiano di 37 anni, e il 16enne Alberto Fioretto, che faceva da animatore del Grest. Entrambi, lo ricordiamo, stavano andando a Gardaland insieme al gruppo del Grest per passare una giornata di divertimento. Purtroppo è avvenuta una tragedia, un vero e proprio dramma della strada. Non è la prima volta che l'SPV è teatro di incidenti stradali terribili, e tra l'altro corre ancora di nuovo tutta la questione legata al superamento dei limiti della velocità. Ricordiamo che sull'SPV il limite massimo è di 110 km/h e puntualmente la gente non lo rispetta. Non lo rispettava l'auto che giovedì scorso ha centrato in pieno la macchina dove dentro c'erano Don Francesco e Alberto, e da capire, da valutare adesso se era stato rispettato
dal furgone che stava superando il tir questa mattina. Certo è che è una questione bollente, una questione calda, perché le vittime e le persone che restano ferite sono davvero sempre tante, sempre troppe. Quindi c'è anche sul piatto questa questione che bisogna cercare di risolvere. Intanto, per quanto concerne Don Francesco e Alberto Fioretto, ricordiamo che questa sera alle 18:30 nel Pala Romare ci sarà di Schio, ci sarà il funerale congiunto del religioso salesiano e del giovanissimo animatore del Grest. Questa promessa dell'atletica leggera, 2 vite stroncate, 2 vite che hanno lasciato un grande segno, un importante segno in tutta la comunità di Schio, e non solo. La conferma sono state quelle 10.000 persone che l'altra sera hanno voluto partecipare alla fiaccolata organizzata proprio in loro ricordo, in loro memoria, che ha visto tantissime persone, si parla di 10.000 persone che arrivavano non soltanto dal paese di Schio, ma davvero da tutto il comprensorio, tra l'altro tantissimi dei salesiani, tantissimi gli amici anche dell'atletica di Alberto. È stato un messaggio corale, un ricordo corale per quanto hanno lasciato queste 2 giovani vite in tutta la comunità. Ieri si è aperta la Camera Ardente all'interno dell'Istituto Salesiani, dove era a distanza appunto Don Francesco e dove collaborava come animatore il giovane, il 16enne Alberto. Quindi Camera Ardente, poi questa sera li seguiremo anche noi con le nostre telecamere, i funerali congiunti di Don Francesco Andreoli e Alberto Fioretto. Tornando all'incidente di questa mattina, ripeto, fortunatamente non si sono verificate gravi conseguenze, ma resta ancora una volta sul piatto, la gente proprio lamenta questa cosa della velocità, dell'alta velocità, del limite che non viene assolutamente rispettato lungo l'SPV. Per il momento da Breganza è tutto, ti ricedo la linea, Nicola. Grazie a Vanessa Banzato. A proposito di tragedie lungo la strada, per la morte del campione di ciclismo Davide Rebellin, lo ricorderete, il processo d'appello si ferma, perizia sul camionista colpito da ictus e che in primo grado fu condannato a 4 anni, familiari risarciti con 800.000 euro. Il processo d'appello per la morte del campione di ciclismo Davide Rebellin si ferma in attesa di conoscere le reali condizioni di salute dell'imputato. Oggi la Corte d'Appello di Venezia ha infatti disposto una perizia medico-legale per stabilire se Wolfgang Ricke, il camionista tedesco di 62 anni colpito da un ictus, sia in grado di partecipare consapevolmente al processo. L'incarico è stato affidato al medico legale Antonello Cirnelli, che dovrà valutare la capacità dell'imputato di stare in giudizio e riferire le proprie conclusioni ai giudici. In primo grado il Tribunale di Vicenza aveva condannato Ricke a 4 anni di carcere per omicidio stradale aggravato dalla fuga. Il 30 novembre 2022 a Montebello Vicentino il camionista investì il campione di ciclismo di Lonigo mentre stava effettuando una svolta senza azionare le frecce. Dopo l'impatto si fermò, si avvicinò al corpo di Rebellin, ma invece di prestare soccorso ripartì, raggiungendo la Germania nel tentativo di sottrarsi alle proprie responsabilità. I familiari del campione sono già stati risarciti con 800.000 euro dalla compagnia assicuratrice del mezzo pesante, ma il procedimento penale resta aperto. La perizia rappresenta ora un passaggio decisivo. Solo dopo aver accertato se Ricke, che è difeso dall'avvocato Enrico Ambrosetti di Vicenza, sia processualmente capace, la Corte d'Appello veneziana potrà decidere se proseguire con il giudizio di secondo grado o adottare eventuali provvedimenti conseguenti. A Chioggia adesso una tragedia della solitudine e del degrado, una donna trovata morta in casa tra quintali di rifiuti. Per noi sul posto Anna Maria Parisi e Sandro Ponchio. Buongiorno Anna Maria.
L'allarme è scattato ieri mattina poco prima delle 7, quando alcuni condomini, gli addetti alle pulizie, hanno sentito un odore molto forte, acre, provenire dall'ultimo piano del condominio Edera e hanno visto anche del liquido che fuoriusciva dalla porta d'ingresso. Ornella Checchetto l'hanno trovata morta sotto cumuli e cumuli di immondizia. Avrebbe compiuto 64 anni il prossimo agosto e qui al momento è arrivata un'impresa di pulizie che sta cercando di capire come liberare l'appartamento, ma sembra non sia possibile. Tra l'altro anche noi che ci troviamo proprio all'ingresso con Sandro Ponchio per la parte tecnica veniamo proprio avvolti da questa folata di questo odore molto forte, acre, e abbiamo visto che c'è anche il sindaco di Chioggia, Mauro Armelao, che sta parlando con alcune persone. Sindaco, buongiorno. Siamo in diretta con Antenna 3, ci avviciniamo verso il luogo in cui è stata ritrovata la donna. Lei la conosceva, sapeva della sua situazione? No, la conoscevo di vista la signora, perché la vedevo sempre prendere il pullman per andare a Venezia, non sapevo neanche che abitasse qua. Adesso stavo parlando con dei vicini di casa, però da quello che ho capito non era nemmeno in carico ai servizi sociali, perché di fatto lavorando non è che è un nucleo familiare che avesse bisogno, insomma, di aiuto. Una signora originaria di Mirano, ma che da tempo era venuta a vivere qui e il cui cadavere non sappiamo da quanti giorni stesse sotto questi cumuli di immondizia, visto che la signora era un'accumulatrice seriale. Tra l'altro aveva lavorato in regione, era in pensione da poco ed era anche laureata in storia antica. La cosa che sorprende è che ieri appunto alcuni condomini con gli addetti alle pulizie sono stati allertati da questo odore fortissimo, ma soprattutto da del liquido che fuoriusciva dalla porta. Sì, il liquido del cadavere, ecco, in decomposizione. E adesso stiamo capendo come intervenire anche per bonificare, però credo che siccome l'appartamento è di proprietà sia giusto che sia anche la sorella poi adesso a farsi carico di intervenire e a chiedere l'eventuale smaltimento di tutto quello che c'è a casa, controllando anche quello che c'è a casa, perché è un appartamento appunto privato, non è adesso. Vediamo, insomma, ecco, l'importante è che ieri sera si sia riusciti, grazie all'aiuto dei vigili del fuoco, a rimuovere la signora, insomma. Ecco, la signora sembra che fosse morta da almeno una decina di giorni, se non di più. C'è da dire un'altra cosa, che adesso l'impresa delle pulizie non riesce a effettuare la disinfestazione per la quale era stata chiamata, perché ci vogliono attrezzature specifiche sì. E forse addirittura il nucleo batteriologico, sindaco. Ma adesso qui i vigili del fuoco non credo, loro hanno fatto il loro lavoro ieri e li ringraziamo per questo, perché l'impresa funebre non riusciva ad entrare e prelevare la signora appunto per poterla trasportare. Hanno aiutato, sono intervenuti, adesso la famiglia dovrà decidere qui di bonificare, sanificare tutto l'ambiente e buttare via tutto quello che c'è in casa. Insomma, io ho visto delle piccole immagini, ma ripeto, la situazione è un po' così, che lascia un po' a desiderare, insomma, però non conoscevo di questa situazione, non mi era nemmeno mai stata segnalata né dai vicini né dall'amministratore del condominio. Certamente purtroppo un grande dramma, il dramma della solitudine, per un fatto triste, per questa tragedia, invece un'altra storia che per fortuna si è conclusa a lieto fine, quella del salvataggio di un quindicenne che in barchino con degli amici nella giornata del maltempo 2 giorni fa ha rischiato di annegare, sindaco. Sì, ho saputo anch'io che un imprenditore, diciamo, di un bar che c'è sull'Usenzo è intervenuto insieme a altri 2 ragazzi per salvare questo ragazzo col barchino che rischiava appunto di annegare, ma adesso mi informerò bene su chi ha fatto l'intervento, se polizia o carabinieri, in modo da proporre, come sempre faccio, insomma, un encomio alle persone che salvano delle vite umane. Quindi adesso tempo di informarmi su quello che è accaduto e poi procederemo appunto con il convocare le persone, e approfitto anche nel ringraziarlo perché
questi fatti dove si dimostra l'altruismo del popolo chioggiotto, ecco, questo fa onore a queste persone che sono intervenute, come fa onore anche il comportamento di una giovane ragazza di 20 anni che ha trovato un portafoglio con all'interno 1.950 euro, una ragazza di 20 anni, una studentessa, e l'ha riconsegnato in commissariato con tutti i soldi. Ecco, questa volevo conoscerla, sentire il commissariato, chi è questa ragazza, proprio per complimentarmi, perché questi sono i gesti che contribuiscono a far grande una città. Ecco, veramente brava questa ragazza. Sì, un encomio solo merita, anche perché sono gesti che fanno ben sperare per quella che sarà la nostra, il nostro prossimo passo, il futuro. Certo è che tanta solidarietà, se si fosse mossa attorno alla signora Ornella Checchetto, che abitava qui all'ultimo piano di via Domenico Schiavo a Chioggia, forse si sarebbe potuta salvare. Dopo bisogna vedere anche se le persone accettano gli aiuti o se sono magari schive, vogliono rimanere tranquille, da sole, isolate, e quindi solitamente si rispettano insomma, le volontà delle persone. Però vedendo un po' la situazione che c'è sopra, magari se fosse stata un po' seguita, magari ecco, si poteva magari evitare, non tanto magari la morte, che da quello che ho capito è stata una morte naturale, ecco. Però quantomeno farla vivere in maniera un po' più decorosa, insomma, ecco. Però bisogna vedere sempre se ha accettato in passato l'aiuto. Io non conoscevo il caso, quindi non posso dirlo. Noi adesso ci salutiamo, però prima di questo volevo dirle che ho sentito alcuni condomini hanno riferito a tal proposito che la signora era molto schiva e non accettava l'aiuto da alcuno, a maggior ragione laddove ci sono situazioni oltre il limite quale queste, è giusto che si intervenga anche in altro modo per tutela della persona al di là della volontà della stessa. Con questo è tutto, grazie al sindaco di Chioggia, Mauro Armelao. Ti restituisco la linea con la parte tecnica di Sandro Ponchio. Grazie a Anna Maria Parisi, a Sandro Ponchio e anche al sindaco Mauro Armelao. Una storia purtroppo non è la prima che accade, queste tragedie della solitudine spesso legate al degrado. Come purtroppo si ripetono le aggressioni agli agenti di polizia penitenziaria, in particolare nel carcere Due Palazzi di Padova. Ancora un'aggressione nel carcere di Padova, ancora agenti della polizia penitenziaria che finiscono in ospedale. È successo alla casa circondariale, dove un detenuto ha aggredito 2 poliziotti impegnati nel servizio di sorveglianza nell'area passeggi. Entrambi sono stati trasportati al pronto soccorso. A denunciare l'accaduto è la FNS CISL Padova Rovigo, che parla di un'emergenza non più tollerabile. Con l'aggressione di ieri salgono infatti a 6 gli agenti rimasti vittime di gravi violenze all'interno dell'istituto dal 1 giugno di quest'anno. Secondo il sindacato, il carcere continua a fare i conti con una cronica carenza di personale, con condizioni di sicurezza sempre più critiche, da qui la richiesta di misure immediate, il trasferimento del detenuto ritenuto responsabile dell'aggressione, una riduzione della popolazione carceraria e il rafforzamento dell'organico. La FNS CISL chiede infine un intervento urgente dell'amministrazione penitenziaria e delle autorità competenti, perché ogni ulteriore ritardo rischia di tradursi nell'ennesimo grave episodio che avrebbe potuto essere evitato. E poi una vicenda inquietante, particolare, davvero particolare, nel Vicentino, nella Valle del Chiampo, dove una donna è stata denunciata con l'accusa di minaccia aggravata nei confronti del nipotino di appena 9 anni. Tra suocera e nuora non mettere il bambino. È l'epilogo di un'indagine dei carabinieri della tenenza di Montecchio Maggiore, partita dalla denuncia per minaccia aggravata ai danni di un bimbo di 9 anni. A finire nei guai la nonna paterna del piccolo, una donna serba residente nella Valle del Chiampo, denunciata alla Procura della Repubblica di Vicenza. All'origine ci sono forti contrasti familiari tra la donna e la nuora, riacutizzatisi negli ultimi tempi. Così, approfittando della presenza del solo nipote in casa, l'anziana ha cercato di convincerlo ad assumere atteggiamenti ostili nei confronti della madre. Come?
Per intimidirlo ha impugnato una penna usandola come oggetto idoneo all'offesa, costringendolo poi a pronunciare frasi denigratorie contro la madre, mentre registrava la scena con il proprio telefonino. Al termine degli accertamenti i carabinieri hanno raccolto quelli che definiscono gravi elementi di responsabilità nei confronti della nonna e l'hanno denunciata per il reato di minaccia aggravata. C'è la pubblicità, ripartiremo dall'allerta idrica, l'emergenza idrica sancita in modo ufficiale anche dall'ordinanza regionale, lo stato di emergenza firmato dal governatore Alberto Stefani, e dunque ripartiamo da qui subito dopo la pubblicità, ed è ovviamente un tema che resterà anche nei prossimi giorni. A fra poco. Un drastico calo delle precipitazioni e portate dei fiumi sensibilmente inferiori alle medie storiche. È di fronte a questo scenario che il presidente del Veneto, Alberto Stefani, ha dichiarato lo stato di emergenza regionale sul fronte idrico, rivolgendo a tutti, enti, consorzi, comuni, privati, cittadini, l'appello a un uso dell'acqua il più parsimonioso possibile. Le precipitazioni delle ultime ore danno sollievo ma non risolvono il problema, come rileva Coldiretti. La regione parla di condizioni idrologiche e idrauliche anomale, con particolare riferimento al distretto del fiume Po e di rischio di risalita del cuneo salino. È una situazione critica, ovviamente un'ordinanza viene emessa anche e soprattutto alla luce della considerazione che abbiamo avuto una riduzione dei livelli pluviometrici importanti, dei livelli idrici importanti, c'è un rischio di risalita del cuneo salino per quanto riguarda il Po e ovviamente delle conseguenze negative che si potrebbero riverberare per quanto riguarda l'ambito agricolo. È necessario adottare questa ordinanza, dichiarare lo stato d'emergenza, è anche propedeutica ad eventuali interventi di carattere nazionale che possono permettere al nostro territorio di avere un maggiore afflusso di livelli idrometrici e quindi di acqua, anche e soprattutto per quanto riguarda il Po. Le percentuali parlano chiaro. Al 31 maggio l'anno idrologico ha segnato un meno 28%, manca dunque quasi un terzo dell'approvvigionamento d'acqua, pari a quasi 2 miliardi e 400 milioni di metri cubi. Il gran caldo della primavera ha fatto esaurire in anticipo le risorse legate agli accumuli di neve. Le portate di Piave, Brenta, Po e Adige perdono dal 21 al 23% e in sensibile calo è anche il lago di Garda. Da qui l'urgenza di evitare tutti gli sprechi possibili. Il primo input è per strutture regionali, Genio Civile, consorzi irrigui. Vanno sensibilizzati gli agricoltori e predisposti appositi piani di siccità, consapevoli che tra luglio e agosto la situazione rischia di aggravarsi. Un richiamo alla responsabilità anche ai gestori degli invasi idroelettrici e a quelli del servizio idrico integrato, così come ai comuni e di conseguenza ai cittadini. Tutti devono concorrere a evitare sperperi e utilizzi superflui. Lo sguardo della Regione è puntato su fontane a getto continuo e pozzi per uso domestico, rispetto ai quali si chiede l'avvio urgente di un tavolo di lavoro per aggiornarne il censimento e verificare il rispetto delle norme che li regolano. Dai sindaci c'è dunque da attendersi apposite ordinanze che contingentino annaffiature di orti e giardini, lavaggio auto, riempimento di piscine e vasche. Il mondo agricolo, dal canto suo, accoglie favorevolmente l'ordinanza di Stefani, ma invoca soluzioni infrastrutturali. E qui il Presidente della Giunta regionale deve lavorare, cioè procurare soldi, molti, a livello nazionale, a livello proprio nazionale, a livello del governo, per creare almeno 3, 4, 5 accaparatori di acqua, chiamiamoli invasi, ma il termine invaso fa paura, accumulatori di acqua, per evitare che situazioni come queste, che si ripeteranno, possano ancora capitare. Se iniziamo adesso avremmo le opere fra 3 anni. Necessità di cui Bond ha parlato nelle scorse ore anche al Ministero dell'Agricoltura, sottolineando che però non ci si salva da soli, e il Po ne è un esempio eclatante. Di fronte alla crisi idrica a monte hanno fatto scorte, lasciando all'asciutto il Veneto. Siamo tornati, dunque questa è la situazione e da qui alle prossime settimane dunque una situazione da monitorare con estrema attenzione. Come c'è in questo momento estrema attenzione, siamo alla pagina politica, a Roberto Vannacci e al suo futuro nazionale che continua a volare nei sondaggi. Ieri, come avevamo raccontato ieri sera, nel pomeriggio era a Rovigo per l'apertura della sede rodigina del partito. Ieri sera alla cena con circa 200 imprenditori
a Lovadina di Spresiano, presente anche il sindaco Marco Della Pietra e ovviamente ha parlato di tante cose, dai rapporti con Giorgia Meloni, peraltro presente ieri sera in Veneto e lo vedremo fra poco nel pomeriggio, scusate, a Padova per il congresso nazionale della UIL, la battaglia sulle preferenze della proposta di legge elettorale. Insomma, diversi temi che ha toccato. Questa sera vi racconteremo tutti i retroscena anche di questa cena nel dettaglio. Intanto vediamo come ha risposto alle domande di Lucio Zanato. Voglio proporre nuovo ossigeno per le piccole e medie imprese che sono il tessuto più importante del nostro sistema economico. Le piccole e medie imprese rappresentano il 96% del nostro tessuto economico, sono quelle realtà che creano ricchezza, che creano lavoro, che creano benessere. Dobbiamo scatenare la loro passione, la loro capacità di lavorare, togliere la burocrazia, togliere i legacci dell'Europa e rifare partire questa nazione e questa regione che è una delle più operose d'Italia. Ecco, in questa regione oggi c'è lei, ma c'è anche la Premier Meloni. Sembra che voi siate distanti eppure siete vicini perché siete dalla stessa parte. Perché non riuscite a dialogare? Presidente Meloni ha il mio numero di telefono, mi chiami e dialoghiamo, non ho mai avuto problemi. Ecco, parlando di dialogo, secondo lei si riuscirà ad arrivare a un tema legato alle preferenze? Lei è d'accordo, però sembra che non si arrivi a capo di nulla giù a Roma. Perché probabilmente nessuno ci vuole mettere la faccia. Futuro Nazionale sta portando avanti una lotta sulle preferenze perché siamo convinti che dobbiamo restituire la sovranità al popolo e la dignità al Parlamento. Nessuno degli altri partiti della politica tradizionale vuole le preferenze e questa è la politica che ha consentito poi di sistemare sugli scranni del Parlamento le mogli, i fratelli, i faccendieri, gli igienisti e magari anche qualche editore. Allora usciamo dalla casta, riapproviamo queste preferenze, l'ho già detto al Presidente del Consiglio, si raduni i suoi capigruppo, proibisca il voto segreto, andiamo a votare per le preferenze e facciamo in modo di restituire la sovranità al popolo e la dignità al Parlamento. Lei è qui in quello che molti giornali definiscono lo Zaia-stan, cioè praticamente lo stato di Zaia. E con che proposta alternativa per riuscire così ad avere qualche preferenza in più di qua? Ma io intanto non chiedo permesso a nessuno, non l'ho mai fatto nella mia vita, sono qua a portare le mie proposte, lui porti avanti le sue e poi vedremo chi vince. Il suo disegno di Stato quanto influisce nella sua formazione militare? Ma influisce tantissimo. Io ho servito in armi la patria, ho giurato fedeltà alla patria e alla Costituzione ed è con lo stesso spirito che affronto la vita politica. Non solo, ho fatto questa scelta per le mie figlie, perché voglio dar loro un futuro migliore e dandolo a loro lo voglio dare a tutti i giovani italiani. Cosa risponde a chi dice che lei è un estremista di destra? Che mi trovi nel programma del mio partito una proposta estremista. Quale sarebbe? Il supporto alla famiglia naturale? Padre, madre e figli? Quale sarebbe il fatto che in Italia io voglio che vivano gli italiani e che in Francia debbano vivere i francesi e che in Algeria debbano vivere gli algerini, e questa è la proposta estremista? Oppure è più estremista magari la proposta di qualcun altro che vorrebbe aprire le frontiere a tutti i disperati della terra e avere qualcuno che qua ci imponga la loro cultura e la loro civiltà? Oppure è più estremista magari la proposta di qualcun altro che vorrebbe le minoranze sopraffare quella che è la maggioranza e avere magari dei diritti diversi, no? Perché io conosco i diritti della persona, non i diritti degli uomini, delle donne o di chi ha un orientamento sessuale diverso. Allora parliamo di estremismo e vediamo effettivamente quelle che sono le proposte estremiste. Per ultimo parliamo di giovani. L'Associazione Nazionale Alpini in questi giorni sta facendo i campi scuola, un modo per cercare di formare i giovani alla protezione civile, ma non solo. Secondo lei dovrebbe essere preso ad esempio e assoldato dallo Stato come è stato per la protezione civile durante e dopo il terremoto del 76? No, io sono convinto che questa iniziativa sia un'iniziativa positiva perché coinvolge i giovani in un'attività che infonde loro il senso del dovere, del sacrificio, che esiste un bene comune che è superiore a quello che può essere l'egoismo individuale. Io ho fatto una proposta che è un pochettino diversa ma che va nella stessa direzione. Perché se non si ritorna a consentire il lavoro volontario a 14 anni come lo era quando eravamo giovani, in modo tale che un ragazzo a 14 anni possa per esempio dare una mano all'attività dei propri genitori in bottega, in un bar, in un ristorante, se lo vuole, senza toccare nulla dell'obbligo scolastico. E questa è un'altra proposta che va nel senso di avvicinare i giovani al mondo del lavoro ma anche al mondo del servizio per la patria, perché ricordiamoci che l'Italia è una repubblica fondata proprio sul lavoro.
Il lavoro dunque, il lavoro, e allora a poca distanza in quelle ore in Veneto c'era anche Giorgia Meloni, ospite d'onore diciamo al congresso nazionale della UIL proprio a Padova. Ha parlato di tante cose, vedremo adesso alcune ispezioni dei suoi interventi intervallati da altri servizi. In una giornata difficile, e lo vedremo fra poco, per un'altra vittima sul lavoro. Ovviamente il tema degli infortuni, dei morti sul lavoro, ha detto siamo tutti sconfitti quando una persona muore sul lavoro, ma poi è tornata anche sul salario minimo. Sentiamo questo primo passaggio. Di quale dignità parliamo se ancora oggi più di 1000 persone all'anno non tornano a casa dal lavoro? Oltre 1000 volte l'anno sono le volte in cui noi siamo stati tutti sconfitti. Anche su questo abbiamo cercato di fare la nostra parte, abbiamo aumentato le risorse, abbiamo aumentato gli ispettori, non sono mai sufficienti, ma abbiamo fatto uno sforzo importante da questo punto di vista e oggi lo Stato è dentro i luoghi di lavoro come non si vedeva da tempo. Solo nel 2024 gli accessi ispettivi congiunti dell'Ispettorato, dell'INPS, dell'INAIL e dell'Arma dei Carabinieri hanno superato quota 158.000 e se in quasi 2 ispezioni su 3 salta fuori un'irregolarità, significa che quei controlli non si fanno a caso. Tolleranza zero contro i caporali e sono molto d'accordo contro le organizzazioni criminali che si nascondono troppo spesso dietro quei caporali e speculano sulla pelle delle persone. Con il decreto lavoro che pochi giorni fa il Parlamento ha convertito in legge, noi abbiamo fissato nero su bianco un principio che in Italia non era mai stato riconosciuto, e cioè che la contrattazione collettiva, la contrattazione di qualità, è lo strumento più efficace che abbiamo a disposizione per far crescere le tutele, difendere i diritti, rafforzare le retribuzioni dei lavoratori. Ed è una scelta di campo, perché per la prima volta lo Stato afferma che la dignità di uno stipendio passa dalla qualità del contratto e non semplicemente da una cifra stabilita a tavolino, magari calata dall'alto dallo Stato, da parte dello Stato stesso. Un sistema, quello per capirci, basato sul salario minimo, che rischia di sottrarre tutele ai lavoratori invece di aggiungerne, perché al netto della propaganda questa sembra essere la realtà. Dove il salario minimo è stato sperimentato, ad esempio in Puglia, la condizione di quei lavoratori è peggiorata. Perché? Lo avevamo previsto, banalmente perché il rischio che il salario minimo orario diventasse un parametro sostitutivo e non aggiuntivo era un rischio reale. Una stoccata alla CGIL, questa sul salario, sul no al salario minimo. Fra poco sentiremo anche le parole di Maurizio Landini, che in questi giorni, ieri e oggi, è sempre a Padova, ma lo dicevamo, è stata una giornata drammatica anche quella di ieri, perché dopo 4 giorni di agonie è morto il 27enne operaio originario del Friuli, che era stato colpito da un palo alla testa a 2 Carrare. Continuava a chiamare, lo massaggiava ma lui non rispondeva. Mi diceva fai in fretta e ho chiamato il 118 dicendo subito che era un incidente sul lavoro. Il collega disperato, la corsa contro il tempo per salvarlo, il drammatico epilogo. La signora Lucia è stata la prima a chiamare i soccorsi per il tragico incidente mortale sul lavoro avvenuto in via Gorghizzolo a 2 Carrare in provincia di Padova. A perdere la vita il 27enne Florian Cani, dipendente di una ditta edile subappaltatrice di Montecatini Terme, impegnato in lavori di manutenzione alla rete elettrica lungo Cavalcavia che passa sopra l'autostrada. A colpirlo un palo in legno delle telecomunicazioni che gli è piombato addosso lo scorso venerdì. Il giovane operaio di origine albanese ma residente a Gemona del Friuli è morto dopo 4 giorni, dove si è tentato il tutto e per tutto nel reparto di rianimazione dell'ospedale di Padova. Ero seduta qui fuori perché faceva fresco e ho visto che cominciavano a fare i lavori dopo un bel po' che il temporale di 20 giorni fa aveva fatto sto danno, e ho visto il collega che alzava con la gru e ho sentito sto botto, proprio il rumore di un palo cadere, ma non si era accorto neanche il collega al momento, perché ho visto che era tranquillo, era lì che guardava sul camion, e poi quando ha fatto il giro del camion l'ho visto andare giù e l'ho visto ritornare sul cavalcavia e agitatamente ha cominciato a chiamare
e allora ho fatto un salto per capire che cosa era successo. È l'ennesima vita spezzata troppo presto, l'ennesimo incidente sul lavoro in quello che sembra essere ormai un vero e proprio bollettino di guerra. Sul luogo della tragedia i colleghi di Florian hanno lasciato un mazzo di fiori bianchi. Sull'incidente sono in corso gli accertamenti dei carabinieri e dei tecnici dello Spisal, chiamati a ricostruire la dinamica dell'infortunio e a verificare il rispetto delle norme di sicurezza del cantiere. Nel frattempo, lungo via Gorghizzolo manca la corrente da giorni e nessuno sembra dare risposte. C'è chi ha quindi deciso di arrangiarsi comprandosi anche un gruppo elettrogeno. E hanno tolto la corrente perché c'è quella casa di là che abbiamo visto delle scintille che cadevano dal filo. E con il temporale probabilmente i fili si sono intrecciati o si sono toccati e non abbiamo corrente da ieri sera. E non sappiamo neanche che numero chiamare oltretutto, perché con l'intelligenza artificiale purtroppo ci passano i numeri e... L'intelligenza artificiale è uno dei temi che ha toccato anche Giorgia Meloni, lo sentiremo fra poco. Prima però restiamo sul tema del lavoro. Ieri lo dicevamo, c'era anche e c'è anche oggi Maurizio Landini, il leader della CGIL, che ha parlato di un modello veneto, di fatto anche nazionale, che va contrastato perché si basa sullo sfruttamento, parole che vedremo fra poco hanno suscitato polemiche. Sentiamolo. Operai che lavorano sotto il sole, che si cambiano in strada, il caporalato nelle campagne, i rider piegati dall'algoritmo, lo sfruttamento lavorativo a mille facce non risparmia nessun settore, dalla logistica all'agricoltura all'edilizia, denuncia la CGIL Veneto. A Padova, durante il convegno dedicato al lavoro svenduto, l'intervento del segretario nazionale Maurizio Landini. È un modello che va contrastato perché è fondato sullo sfruttamento e soprattutto sulla logica dell'appalto, del subappalto, del massimo ribasso e quindi dello sfruttamento del caporalato. E non è una cosa che sta riguardando un settore, sta riguardando tutti i settori trasversalmente e c'è bisogno di intervenire radicalmente. Noi tra l'altro abbiamo lanciato una raccolta di firme per una legge di iniziativa popolare che chiede proprio di mettere mano a questa logica degli appalti. E il primo punto di fondo è la responsabilità del cosiddetto committente. Per tutelare i lavoratori dell'agricoltura, questa è la proposta della CGIL. Noi stiamo chiedendo anche che venga introdotto, come esiste già in edilizia, anche un indicatore. Se io ho un ettaro di terreno, so che in quell'ettaro di terreno ho una determinata produzione e chiunque sa che per raccogliere quella determinata produzione serve un certo numero di ore di lavoro. E quando vai a scoprire che le ore di lavoro sono un decimo di quelle che realmente ti servivano, vuol dire che il 90% l'hai fatto in nero. Veneto, ex locomotiva d'Italia, continua CGIL, dove il profitto è stato anteposto ai lavoratori. La ex locomotiva d'Italia, perché stiamo rallentando, è invece purtroppo un luogo dove il costo del lavoro è stato visto come quello che si poteva ridurre per far profitti, e mentre si è puntato meno sugli investimenti. Questo però porta di fatto a fenomeni di sfruttamento e di dumping. Landini è ospite anche del congresso nazionale della UIL, dove interverrà durante la 3 giorni. Prima però ascolterà con attenzione il discorso della Premier Giorgia Meloni. Assieme a CISL UIL abbiamo definito una piattaforma unitaria proprio sul terreno della rappresentanza, e l'obiettivo in modo molto esplicito di questa nostra piattaforma, vogliamo fare un accordo con tutte le parti datoriali e cancellare i contratti pirata e proprio affermare che i contratti che sono validi sono quelli firmati da chi è rappresentativo, e noi siamo pronti a farci misurare la rappresentanza, vuol dire quanti iscritti hai e quanti voti prendi nelle elezioni dell'RSU, e stiamo chiedendo di estendere le elezioni degli RSU e dei rappresentanti della sicurezza in tutte le imprese. Le parole sul modello da contrastare perché basato sullo sfruttamento non sono piaciute al vicepresidente della Regione Veneto e assessore al lavoro Lucas Pavanetto, che ha detto ciò. Dire che il modello Veneto si fonda sullo sfruttamento significa insultare centinaia di migliaia di imprenditori e milioni di lavoratori che con sacrificio, serietà e spirito di comunità hanno costruito una delle economie più dinamiche d'Europa. Le parole di Landini e della CGIL per Pavanetto sono l'ennesima caricatura ideologica di un Veneto che evidentemente non conosce, o peggio finge di non conoscere. A proposito di lavoro, torniamo a Giorgia Meloni però, perché un altro passaggio importante è stato quello sulla condizionalità degli incentivi. Meloni dice basta soldi a pioggia a tutte le aziende, magari quelle che poi delocalizzano oppure che chiudono gli stabilimenti. Il caso Electrolux insomma è lampante
come riferimento, dobbiamo dare incentivi soltanto alle aziende che si comportano bene, alle aziende serie. Per anni lo Stato ha distribuito soldi a pioggia a tutti, anche a chi delocalizzava, chi non rispettava le regole sulla sicurezza. Noi abbiamo anche qui con coraggio scelto di dire basta, perché i soldi che lo Stato distribuisce non sono soldi suoi, sono i soldi che raccoglie dalle tasse e dai sacrifici dei lavoratori di questa nazione e vanno spesi con equità, con responsabilità e con l'obiettivo di migliorare la condizione di vita delle persone. Nel mercato del lavoro questo significa che quelle risorse devono essere destinate a chi applica contratti giusti e rispetta i diritti dei lavoratori. E tutto questo ci consente ovviamente anche di combattere quei contratti pirata che applicano condizioni sfavorevoli, quando non addirittura umilianti. Anche questa è una vittoria che dobbiamo considerare di tutti, dello Stato, dei lavoratori, delle imprese, dei datori di lavoro che fanno il proprio mestiere rispettando la legge, che sono anch'essi vittima di chi applica dumping contrattuale e salariale. Principi di buonsenso che però siamo stati i primi a introdurre e che hanno l'ambizione di rendere il nostro mercato del lavoro, oltre che più dinamico, come dimostrano i dati registrati in questi anni, anche più giusto. E poi l'ultimo passaggio, quello sull'energia e l'autonomia energetica, è tornata a parlare di nucleare e anche sull'intelligenza artificiale. Il futuro del nostro continente non è la desertificazione industriale, non è la dipendenza strategica dai nostri avversari sistemici, non è l'irrilevanza economica e quindi inevitabilmente anche politica. L'Europa può e deve guidare il cambiamento partendo da 3 ambiti decisivi, che sono energia, ambito sul quale, come avete visto, molto ci battiamo, abbiamo anche fatto alcuni importanti passi in avanti, diversificare le fonti, diversificare le tecnologie per renderci il più possibile autonomi, e anche il nucleare risponde a questa necessità, perché con la riapertura della tecnologia del nucleare, chiaramente pulito, i piccoli reattori di nuova generazione, noi possiamo ottenere 2 obiettivi, che è l'obiettivo di rendere più competitive le nostre imprese. È chiaro che con il costo dell'energia di oggi i nostri lavoratori, le nostre imprese non competono ad armi pari. E l'autonomia? Noi abbiamo già visto quanto sia pericoloso dipendere da scenari che non puoi controllare, da attori che non puoi controllare. L'intelligenza artificiale è destinata a diventare uno dei principali motori della produttività e della crescita. Però proprio per questo, anche per questo, io penso che sarebbe un errore considerarla solamente una straordinaria opportunità tecnologica. Noi ci troviamo di fronte a uno strumento che è capace di sostituire alcune delle funzioni più proprie dell'essere umano: la produzione della conoscenza, la capacità di decidere, la creazione di contenuti. Se la politica, se i corpi intermedi, se chi ha responsabilità in questa nazione e non solo in questa nazione decide di sottovalutare le responsabilità che ha di fronte a una rivoluzione di questa portata, di fatto rinuncerebbe a governare e accetterebbe di rischiare di finire per essere governato. Per questo la tracciabilità, battaglia che stiamo conducendo, la tracciabilità e la trasparenza dei contenuti generati dall'intelligenza artificiale non sono un tema tecnico, sono una condizione per la tenuta delle nostre democrazie. Così dunque Giorgia Meloni a Padova. Andiamo adesso a Cortina d'Ampezzo. Il comune ha disposto lo sfratto di una famiglia ucraina che da 3 anni vive in un alloggio comunale destinato inizialmente all'accoglienza dei profughi. Una decisione dolorosa, dice l'amministrazione, ma necessaria per destinare gli appartamenti ai lavoratori dei servizi pubblici.
7 giorni per lasciare l'alloggio comunale dell'ex convento dei frati francescani è il termine fissato dal comune di Cortina a una famiglia ucraina composta da 2 genitori e 2 figli minori arrivata in Italia dopo lo scoppio della guerra, uscita dal sistema di accoglienza dopo che i 2 adulti hanno trovato lavoro stabile. Si tratta dell'ultimo nucleo familiare presente alla Casa dei Frati perché le altre famiglie hanno già rilasciato spontaneamente tutti gli alloggi trovando altra sistemazione. È una scelta meditata, una scelta sofferta umanamente ovviamente perché ci rendiamo conto della situazione. Al tempo stesso preme però evidenziare che come amministratore io gestisco il bene pubblico e quindi l'immobile era occupato senza un titolo, erano venuti meno i presupposti che inizialmente mi hanno legittimato l'occupazione e quindi necessariamente abbiamo dovuto procedere in questo modo. La notizia ha riacceso il tema dell'emergenza abitativa a Cortina, problema di lunga data ben presente all'amministrazione comunale che sta cercando di intervenire. Trovare casa a Cortina è difficile anche perché tendenzialmente i proprietari preferiscono locarla per periodi brevi, questo ovviamente rende più difficile il reperire appartamenti. A questo si aggiunge poi ovviamente i costi. Il Comune non è rimasto alla finestra e ha attivato tutti i canali possibili per rendere disponibili nuovi alloggi. Usciranno a breve 2 bandi per i nostri residenti per 9 appartamenti di nuova realizzazione che sono quelli che noi definiamo all'interno dell'immobile ex panificio comunale in pieno centro a Cortina e ritengo allo Stato altri 3 o 4 appartamenti ovviamente quindi complessivamente dovrebbero essere almeno 10 che verranno messi attraverso le procedure di evidenza pubblica a disposizione dei nostri concittadini. Restano nella disponibilità gli appartamenti alla Casa dei Frati destinati al personale dell'azienda speciale alla persona partecipata del Comune che necessita di alloggi per i propri dipendenti. Uscirà anche un bando rivolto ai dipendenti del Comune di Cortina mettendo a disposizione degli spazi o ad uso foresteria o alloggio di servizio. Ancora Tiziana Bolognani, ma ci spostiamo da Cortina d'Ampezzo a Belluno, un'importante mattinata di inaugurazione e un'importante mattinata per lo sport e non solo a Belluno. Tiziana Bolognani, buongiorno in diretta con Stefano Bozzi e col sindaco Oscar De Pellegrin. Buongiorno. Sì, e siamo a ridosso dell'inaugurazione del Pala de Mas 2, questa opera che ha visto l'ideazione con la precedente amministrazione, ma che di fatto è stata presa in mano sin da subito, dal 2022, subito dopo l'insediamento dell'amministrazione De Pellegrin, sia nel senso del recupero dei fondi derivanti dal PNRR che poi nella progettazione esecutiva. Parliamo di un'opera da 2,5 milioni di euro, il nuovo palazzetto dello sport che si affianca allo storico palazzetto. Il sindaco è Oscar De Pellegrin, ci sta concedendo questo tempo per raccontarci anche la soddisfazione per avere portato a termine quest'opera. Sì, oggi per la città è veramente una grande città, un grande momento perché diamo alla città un ulteriore spazio per l'attività sportiva. Non è stato facile, l'iter è stato lungo e molto faticoso, ma abbiamo ereditato dalla precedente amministrazione questo finanziamento del Consiglio dei Ministri di 1,5 milioni, dove abbiamo aggiunto 160.000 euro come risorse comunali. Sappiamo che il primo bando per assegnare i lavori è andato deserto perché in quell'anno 2023 c'è stata l'impennata delle materie prime e quindi non è andata a buon fine. Abbiamo dovuto lavorare con il Ministero, che ringrazio, per ottenere ulteriori 806.000 euro per riuscire ad arrivare poi a 2,5 milioni, che era la valutazione ideale per riuscire a affrontare una gara. Noi come Comune ci abbiamo messo i mancanti 150.000 euro precedenti più altri 43 e arriviamo quasi a 200.000 euro per un totale di 2,5 milioni. Qui la gara è andata a buon fine, è stata vinta anche da un'impresa del nostro territorio, quindi siamo doppiamente contenti. Abbiamo realizzato i lavori, adesso oggi doniamo questo impianto che
è pensato per dare la possibilità alla scherma e alla ginnastica di avere degli ambienti idonei per andare a svolgere le loro attività, che in questi anni si svolgevano in altri palazzetti, sempre portando materiale ogni ora di utilizzo. Qui invece potranno avere una sede stabile con tutti i loro materiali e attrezzature a disposizione. Credo che per la città e per queste attività sia una grande possibilità di crescita e anche di aumentare il bagaglio di esperienza di giovani che si avvicinano a questi bellissimi sport. Ecco Sindaco, di queste ultime ore una presunta velata polemica sulle tariffe che le società saranno costrette a pagare per l'utilizzo del DEMAS 2, le cose come stanno? Ma come tutti gli impianti sportivi saranno affidati la gestione alla Sportivamente, quindi la nostra partecipata, che farà un bando per l'utilizzo degli spazi, e quindi non vedo assolutamente nessuna problematica. Ringraziamo il sindaco Oscar De Pellegrin. Allora, tra pochissimo ci si appresta al taglio del nastro del Pala DEMAS 2, ve ne parleremo diffusamente nel telegiornale di questa sera. Per il momento da Belluno è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie a Tiziana Bolognani, a Stefano Bozzi e al sindaco. Noi andiamo con l'ultima pausa pubblicitaria, ripartiremo parlando del Redentore, ormai si avvicina alla notte famosissima di Venezia. Da lunedì prossimo a mercoledì 8 luglio saranno aperte le prenotazioni per assistere ai fuochi d'artificio sabato 18 luglio e la Sera del Redentore a Venezia, festa sabato 18 che Antena 3 seguirà in diretta. Ricordiamo che la prenotazione è sempre gratuita, non bisogna dunque pagare alcun biglietto d'ingresso per stare in riva, ma è obbligatorio prenotare il posto per ragioni di sicurezza e contingentamento dei flussi. Discorso diverso vale per il contributo d'accesso, che resta in vigore per i turisti non pernottanti, salvo le deroghe e i casi già previsti come eccezione. Spiega Fabrizio Doria, direttore generale di Vera, braccio operativo del Comune. L'organizzazione è già in moto. A partire dal 6 luglio sarà possibile prenotare sia le aree contingentate in acqua suddivise per tipologie di imbarcazioni, sia invece per le aree contingentate a terra. Queste aree contingentate a terra sono con una capienza calcolata sui metri quadri disponibili e riguardano le aree con maggiore visibilità dei fuochi, delle zappere, della Giudecca e di tutta la riva degli Schiavoni e del bacino di San Marco, con un calendario di prenotazione che vede tutta una serie di priorità per i residenti del comune di Venezia. In particolare la prenotazione per i rive della Giudecca da lunedì 6 a mercoledì 8 sarà riservata solo ai residenti nell'isola stessa e a Sacca Fisola, mentre da giovedì 9 il settore Giudecca sarà prenotabile anche per i residenti del comune. Da martedì 14 luglio il settore Giudecca verrà aperto anche ai non residenti nel comune. È iniziata la costruzione del ponte votivo che verrà inaugurato venerdì 17 luglio alle ore 20 e che collegherà le Zattere con la Giudecca per poi rimanere aperto fino a domenica. Sempre da lunedì 6 verranno aperte anche le prenotazioni per i posti barca in bacino con aree di ormeggio suddivise per tipologia di natanti e imbarcazioni, secondo il modello già consolidato nelle ultime edizioni. Sarà festa non solo nella città d'acqua ma anche in terraferma. Non sarà solo il bacino di San Marco protagonista di questa festa del Redentore, ricordiamo anche i fuochi alla Sagra della Malcontenta e alla Sagra di Asseggiano e anche i fuochi all'isola di Pellestrina. Inoltre ricordiamo le altre iniziative alla Gazzara e alla Marghera. E a proposito di Redentore, l'avete sentito come sempre il venerdì, cioè il 17, c'è l'apertura del ponte, l'apertura del ponte votivo per la salute. Ebbene, proprio in quella giornata ci sarà una manifestazione dei centri sociali per la presenza, proprio per il Redentore, tra i tanti VIP, dell'ambasciatore degli Stati Uniti a bordo di uno yacht da $500 miliardi dell'ambasciatore appunto americano, una protesta che si è già sollevata nei giorni scorsi e che porta adesso a una vera e propria manifestazione di protesta dei centri sociali.
I centri sociali annunciano una manifestazione contro la presenza a Venezia dell'ambasciatore degli Stati Uniti in Italia Tilman Fertitta. L'iniziativa, intitolata Venezia non si usa, è prevista per venerdì 17 luglio alla vigilia della Festa del Redentore. Protesta organizzata, infatti, in concomitanza dell'arrivo in laguna dello yacht di Fertitta, imbarcazione da $500 miliardi, 117 metri di lunghezza e circa 30 di altezza, impegnata nel tour Freedom Coastal Diplomacy, iniziativa con cui l'ambasciatore sta circumnavigando l'Italia per celebrare il 250° anniversario dell'indipendenza americana. Il ritrovo dei manifestanti è fissato per le ore 18 in campo San Zaccaria. In una nota gli attivisti del centro sociale Morion spiegano le ragioni della mobilitazione, sostenendo che l'arroganza dell'ambasciatore non riguarda solo Venezia, ma è una diretta emanazione della politica trumpiana. Secondo gli organizzatori, la scelta di visitare la città proprio durante il Redentore rappresenterebbe un ulteriore esempio dell'utilizzo di Venezia come palcoscenico da parte di grandi personalità internazionali. Ancora una volta Venezia, dicono, si ritrova ostaggio di un multimiliardario che pretende di utilizzare la città come vuole, si legge nella nota, che definisce il Redentore una festa importantissima per veneziane e veneziani già minacciata dalla turistificazione. A proposito di turismo, è molto positivo il bilancio degli albergatori veneziani in città. Ecco le parole del direttore AVA Daniele Minotto con il direttore che spera in un nuovo anno record del turismo in laguna, in aumento gli hotel a 5 stelle. Da gennaio a giugno è già possibile tratteggiare un primo bilancio del primo semestre per il turismo in laguna e nei primi 4 mesi fino ad aprile il centro storico è salito ancora come presenze, mentre flessione in terraferma anche nel numero di permanenza degli ospiti, ma nel complesso i dati sono buoni. Un anno davvero positivo, per quanto il primo quadrimestre, cioè da gennaio ad aprile, abbiamo avuto dei dati un pochino contrastanti ma sicuramente positivi, dove abbiamo visto una forte crescita per quanto riguarda il centro storico di Venezia, dove abbiamo avuto un incremento a 2 cifre, e lo stesso anche il Lido, nonostante la biennale rispetto al 2024, che per noi è l'anno di riferimento, sia arrivata un pochino dopo, e tuttavia vediamo un rallentamento per quanto riguarda la terraferma, dove registriamo purtroppo un dato negativo anche nel pernottamento medio, perché abbiamo un calo che arriva addirittura al 12% per quanto riguarda le presenze e del circa il 9,6% per quanto riguarda gli arrivi, con un pernottamento medio che va a 1,87. L'Associazione Veneziana Albergatori, guidata dal suo presidente Antonio Venello e dal direttore Daniele Minotto, punta a mantenere lo stesso ritmo del 2024, anno record del turismo in città. Maggio e giugno vede una crescita anche per quanto riguarda la terraferma, quindi siamo fiduciosi che il 2026 sarà un anno molto positivo, con numeri allineati a quello che è stato l'anno record del 2024. La ricerca è per una qualità sempre più alta delle strutture alberghiere. 466 alberghi nel comune di Venezia e stiamo raggiungendo le 50 unità a 5 stelle. In questo momento sono 43, ma dobbiamo dire davvero che stiamo arrivando a un livello davvero importante. Sono concentrati prevalentemente nel centro storico, come anche le strutture a 4 stelle, che sono quelle che comunque stanno facendo molto la differenza, nonostante una riduzione di posti letto, ma i numeri stanno premiando, quindi la scelta della qualità nella città di Venezia è diventata un elemento fondamentale. Sorridono gli albergatori veneziani, ma sappiamo che il problema è anche quello dell'overtourism e non solo nella città di Venezia, è un problema anche ad esempio a Cortina d'Ampezzo. Allora al via il progetto pilota subito operativo per il presidio della montagna, che vede insieme il comune, la provincia di Belluno e la regione del Veneto. La montagna bellunese e veneta non è Gardaland e il fenomeno dell'overtourism deve essere gestito e regolato. Parte da Cortina d'Ampezzo il progetto pilota che vede in prima fila comune, provincia e regione Veneto protagonisti di uno storico accordo subito operativo che vedrà la polizia provinciale impegnata nel presidio del territorio comunale. È solo l'inizio, perché dovremo in qualche maniera non solo dispiegare le nostre forze di polizia provinciale, compresi anche i vigili comunali, ma dovremo anche in qualche maniera capire se diventiamo una nuova Gardaland
per 3 mesi all'anno se vogliamo regolare un'attività turistica importante. Un passo concreto per affrontare in modo condiviso la sfida al superaffollamento delle località montane, mettendo al centro la tutela del territorio e la qualità della vita della comunità. Mette subito le mani avanti l'assessore alla polizia locale di Cortina Stefano Ghezze. Non vogliamo controllare o limitare chi frequenta la montagna, tantomeno fare cassa con le sanzioni, ma lo spirito dell'accordo è quello di accompagnare i visitatori con una presenza qualificata, capace di fornire informazioni, prevenire comportamenti potenzialmente pericolosi e favorire una maggiore consapevolezza. È un progetto che è partito ancora durante le Olimpiadi, ne abbiamo discusso diverse volte in Casa Veneto, è stato tradotto con un accordo di programma tra la provincia e il comune e con la benedizione della Regione del Veneto. Vorremmo in qualche maniera farlo in diverse parti della montagna veneta. Bond parla al telefono dal Passo Giau, dove l'overtourism si tocca con mano. Sono fermo proprio per fare l'intervista e ci sono 200 moto ferme davanti a me, che sono tutte Deutsche, Olanda, cioè ci dobbiamo capire, sì, giusto fare il turismo, ma dobbiamo regolarlo. Il progetto è di tipo sperimentale, varrà al momento solo per i prossimi 3 mesi estivi, ma è già sulla carta una buona pratica da esportare anche in altri contesti. Abbiamo iniziato a Cortina perché già oggi a Cortina c'è tantissima gente, abbiamo iniziato a Cortina su luoghi dove vi è anche un parco, abbiamo iniziato a Cortina perché vi è disponibilità da parte del comune e gli fa onore. Però attenzione, questo bollo che abbiamo fatto a Cortina deve essere riproposto ad Asiago, deve essere riproposto sul Passo Giau, deve essere riproposto ad Arabba, deve essere riproposto in tante altre parti, perché lei mi insegna che la confusione alla fine non porta a tensione, ma porta fondamentalmente allontanamento. Noi non ci possiamo permettere di rovinare le Dolomiti con un overturismo non controllato. Un altro tema importante è quello della fusione dei comuni, un fenomeno che riguarda un sempre maggiore numero di enti. Qualche mese fa nel Vicentino è nata la nuova realtà di Castegnero Nanto e altri iter sono già stati aperti. Abbiamo sondato alcuni pareri dei sindaci dell'area pedemontana. Castelcucco e Cavaso del Tomba in provincia di Treviso, Granze e Sant'Elena d'Este nel Padovano, Bressanvido, Quinto e Bolzano Vicentino sono i comuni che hanno avviato ufficialmente la procedura per la fusione. L'assessore regionale agli enti locali Marco Zecchinato spinge per portare da 559 a 500 il totale dei municipi. In Veneto un quarto dei comuni ha meno di 3.000 abitanti, una quarantina sono sotto i 1.000. Tra i primi cittadini della pedemontana del Grappa gli orientamenti sono variegati. Attualmente noi siamo quasi 6.000 abitanti e per il momento non abbiamo nessuna intenzione di fusione con altri comuni, cosa che invece pensiamo sempre di portare avanti, invece mettere insieme eventualmente uffici ed andare in associazione con altri comuni per determinati aspetti, ma per il momento fusione noi non abbiamo ancora parlato, è ancora prematuro. Sempre di più le risorse vengono meno e quindi spesso le fusioni sono necessarie proprio per cercare di garantire un servizio al cittadino quando, lo sappiamo, oltre alle risorse a volte sono anche i dipendenti comunali a essere sempre più difficili da reperire. A Pieve del Grappa, uno dei primi comuni veneti nati da fusione, il percorso era nato già da basi condivise. Io sono sempre dell'idea che è giusto portare avanti questa possibilità per i cittadini di poter decidere e scegliersi se fondersi prima che magari arrivi d'obbligo. C'è chi guarda anche ad altre forme di collaborazione e non chiude le porte alle ipotesi di fusione, magari prima per scelta che per obbligo. Lavorare in rete, lavorare in collaborazione tra i vari comuni ora come ora sta portando grandi risultati. È vero che le fusioni sicuramente portano vantaggio alle comunità, portano vantaggio ai servizi anche che i comuni possono erogare. Se arriverà un giorno mai che lo Stato centrale ci obbligherà ad arrivare a un numero minimo, là sicuramente la cittadinanza sarà, la cosa verrà quindi subita, quindi è meglio anticipare i tempi e cominciare sicuramente a parlarne. Dalle fusioni a una separazione, seppur consensuale, amministrativa con il Friuli, perché a Mestre è stata inaugurata la nuova direzione territoriale Veneto dell'Agenzia delle Dogane e dei Monopoli.
Taglio del Nastra, Mestre per la nuova direzione territoriale Veneto dell'Agenzia delle Dogane e dei Monopoli. Sicuramente è una giornata importante perché si stabilisce e si concretizza la direzione regionale del Veneto dell'Agenzia delle Dogane e dei Monopoli, che si stacca dalla regione Friuli Venezia Giulia per potenziare e poter essere più efficace ed efficiente all'interno di una delle regioni che trainano l'economia del nostro paese. In rampa cavalcavia, uno dei presidi dello Stato che opera nei settori delle dogane, delle accise, dei giochi e del tabacco. C'è un porto molto importante a Venezia, 3 aeroporti, un sistema di interporti molto sviluppato e in tutti questi luoghi i funzionari e le funzionarie dell'Agenzia delle Dogane sono presenti per controllare la regolarità degli scambi internazionali. Soltanto nel 2026 in Veneto è stata accertata un'evasione di 30 milioni tra IVA e risorse proprie. Da mercoledì scorso in vigore inoltre il nuovo dazio forfettario extra UE. Si pagano 3 euro per ogni articolo che viene spedito per posta, quindi è un'operazione per tutte le operazioni che inferiore a 150 euro che prima non pagavano dazio, erano esenti, quindi adesso su queste si pagherà un dazio standard di 3 euro ad articolo. È stato fatto un po' per scoraggiare insomma, queste spedizioni un po' selvagge. Un compleanno da record, quello vissuto ieri da Angelo Peressini, 109 anni, il più anziano residente del Veneto, lui è originario del Friuli ma trevigiano d'adozione da sempre, è anche il più anziano artigliere alpino ancora vivente in Italia. Cin cin. Sono 109 per Angelo Peressini, nato il 2 luglio 1917 a San Daniele del Friuli. È il più anziano artigliere d'Italia, ricordato anche con un post dal presidente Stefani. Decorato con la Croce di Guerra, divenne trevigiano d'adozione quando, tornato a casa dalla prigionia, morte le sorelle e il fratello, venne quasi adottato da una famiglia di conoscenti residenti nella Marca. Assunto dall'anonima elettrica trevigiana, oggi Enel, venne mandato a San Pietro di Feletto nel 1953, dove diventa l'angelo della luce. E io sono rimasto qua a tutelare tutte le persone che hanno bisogno della luce. Sposato con Maria, conosciuta ad una serata danzante, scomparsa dopo 63 anni di matrimonio, ha cresciuto 2 figlie, Adalisa e Rosella, e si è fatto amare da tutto il paese, che lo celebrerà con una messa solenne ed un pranzo speciale con autorità e amici. I segreti di tanta longevità sono semplici. La vita. Ah, Dio, bisogna considerarla leggermente e soprattutto volersi bene, non odio, non rancore, niente. Il papà è una roccia, io ho imparato a conoscerlo ultimamente più che quando ero giovane perché era un po' severo, ma insomma ci ha portato fin qua e siamo arrivati e gli insegnamenti sono stati buoni. Posso ringraziarlo. La sua bontà, la sua bontà. Sì, no, è vero, lui non si è mai intrigato con tante storie, ha sempre evitato i litigi e ha tenuto sempre un profilo basso, diciamo, quindi. E poi un po' di pazienza, specie con me ultimamente. Io ricordo Angelo a guardare le partite, finite le partite si mangiava il suo bel panino col pastin, con la cipolla e la sua bella birra. Super Angelo. Che persona è Angelo per lei? Magnifica e rara. Bravo. Angelo è una persona semplice, ma generoso, di sani principi e soprattutto insegna la morale a tanti. Il Bombozzolla di Farra di Soligo apre le porte agli animali domestici dei residenti, è uno tra i pochi istituti in Italia a farlo. Con questo progetto i familiari potranno venire a far visita ai nostri ospiti insieme appunto agli amici a quattro zampe che appunto porteranno appunto
ulteriori emozioni e ulteriore calore all'interno della nostra struttura. Se da oggi al Bombozzolla di Farra di Soligo familiari e pazienti possono entrare con il loro animale d'affezione, bisogna dire grazie a Lola, un pastore australiano, e al suo padrone Piero, che non voleva separarsene una volta entrato in struttura. Oggi la cagnolina di 7 anni, scodinzolando, restituisce al suo padrone un pezzo di casa, dato che l'istituto, con il progetto Zampe in Visita, ha aperto le porte ai cani e ai gatti dei residenti, diventando una delle poche realtà in Italia a permettere in modo regolamentato e sicuro il ricongiungimento con i propri amici pelosi, riconoscendo così il valore profondo e familiare del legame che si crea. Sono molto contenta perché necessitava un po' la presenza del cane a mio marito, perché la cosa che mi chiede quando arrivo è sempre come sta la Lola, prima di chiedermi come sto io. Ringrazio il Bombozzolla che ci ha dato questa possibilità, che così ogni tanto mi sento più serena a accontentare mio marito, che vede il suo cane, che vale più della moglie. Non è pet therapy, ma qualcosa di ancora più semplice e di più profondo, ricostruire la quotidianità e gli affetti che spesso si interrompono con l'ingresso in una casa di riposo. In pochi incontri Lola è già diventata la mascotte del Bombozzolla e ha aperto la strada a tutte le altre richieste, perché a volte basta una zampa che si posa su una mano per far riaffiorare ricordi, serenità e il calore di una famiglia, quella che sempre di più oggi è costituita anche dai non umani. Un progetto che nasce dall'idea da noi appunto sempre perseguita di ricreare quanto più possibile all'interno della nostra struttura, che per noi è la casa dei nostri ospiti, un ambiente il più possibile familiare e ospitale. Ci sono gli ultimi aggiornamenti di cronaca, siamo quasi in chiusura. Arrestata a Milano un'altra borseggiatrice indagata a Venezia. Mercoledì a bordo di un treno nell'area aeroportuale di Malpensa è stata arrestata la 15ª borseggiatrice dei 23 indagati, lo ricorderete, dalla Procura di Venezia, già con ordine di custodia in carcere, messo a seguito della maxi inchiesta anti-borseggio in Laguna. La donna è originaria dell'Est Europa, ha 22 anni ed è senza fissa dimora. Per i Carabinieri di Venezia si tratta di una delle indagate più temibili per la destrezza e la spregiudicatezza nel portare a termine i colpi. A dare l'allarme per la presenza del comportamento sospetto su un vagone di quel convoglio è stato il capotreno che ha chiamato il 112. La donna è stata fermata e controllata dai Carabinieri di Milano, che hanno scoperto un ordine di custodia cautelare già emesso a Venezia nell'ambito della maxi inchiesta antiborseggio dell'autunno 2025. È stata quindi trasferita al carcere di Bollate. Ancora invece per parlare dei saldi, l'abbiamo parlato in questi giorni anche con l'appello per il futuro di posticiparli da parte delle categorie. Domani iniziano ufficialmente i saldi estivi anche in Veneto, previsioni di spesa in linea con lo scorso anno, circa 200-240 euro a famiglia e 100-130 euro per i single under 50, per un volume d'affari in Veneto che potrebbe superare ad esempio solo nella provincia di Padova 90 milioni, lo ha rilevato Federmoda, Confcommercio Veneto e Padova. Le previsioni dicono che ci dovremmo attestare sui valori dello scorso anno. I saldi estivi sono uno degli appuntamenti più attesi dalle famiglie, in parte anche dai turisti, ma soprattutto dalle imprese che nel sostegno dei consumi, nella valorizzazione del commercio di prossimità, individuano altrettanti pilastri della filiera della moda, ha dichiarato il presidente di Federmoda Confcommercio Veneto a Padova, Riccardo Capitanio, che segnala come il caldo delle ultime settimane abbia spinto i consumatori verso i centri commerciali e lontano dai negozi del centro del vicinato. Nel weekend sono attese temperature accettabili e questa è già, dice Capitanio, una notizia importante perché ne avevamo parlato proprio in questi giorni, quando l'ondata di afa si faceva sentire molto forte. C'era anche questa incognita del caldo sui saldi in arrivo e fortunatamente per i negozi di vicinato l'ondata di maltempo ha abbassato leggermente le temperature, quindi molto probabilmente non ci sarà la consueta, anche se sarà presente, corsa ai centri commerciali, quindi probabilmente anche un afflusso per i negozi di vicinato che sono appunto in attività con i saldi. Ultima notizia prima di lasciarci, abbiamo parlato del
operaio di 27 anni morto 4 giorni dopo essere stato colpito da un palo in un cantiere a 2 Carrare. Stamattina alla Circet di Padova si è tenuta un'ora di sciopero indetta dalla FIOM CGIL e dalla RSU aziendali, che si sono riunite in assemblea sindacale dopo la morte di Florian Cani, l'operaio di 27 anni morto appunto a 2 Carrare. L'adesione è stata massiccia, secondo la FIOM la mobilitazione si è resa necessaria, ha dichiarato il segretario della FIOM di Padova Michele Iandorio, come risposta immediata e visibile a una tragedia che non può e non deve essere derubricata a mera fatalità. Non si può morire a 27 anni di lavoro, colpiti alla testa dal crollo di un palo in un cantiere mentre si sta compiendo il proprio dovere quotidiano. Dai dati nazionali, rileva Iandorio, emerge che il 67% degli infortuni gravi o mortali nel nostro paese avviene proprio nell'ambito dell'attività di appalto e subappalto. Si tratta di una percentuale spaventosa che certifica come la catena delle esternalizzazioni sia diventata strutturalmente la prima area di rischio per la vita dei lavoratori. È un po' che quello che diceva la CGIL, diceva Landini, parlando di un modello da contrastare, parole che poi hanno creato le polemiche, ed è un tema, quello dei morti sul lavoro, che vi ricordo è stato anche al centro del discorso di Giorgia Meloni al congresso della UIL a Padova, con quella frase insomma che è rimasta ogni volta che una persona muore e non torna a casa da lavoro. È una sconfitta davvero per tutti. Siamo in chiusura, lo dicevamo, non ci sono altri aggiornamenti, dopo di noi c'è il meteo, poi c'è ovviamente l'appuntamento con Casa Pappagallo e la ricetta del giorno, alle 16:25 la commedia statunitense Un matrimonio in campagna. Grazie per averci seguito, arrivederci.